Oh, finalmente ci siamo, una serata tranquilla, una serata speciale, non vedo l'ora di godermi il mio disco nuovo di casa Decca, un disco veramente speciale, lo proverò su un giradischi notevole, il Mediterraneo 10, con una testina MC ad altissime performance. Ok, mi siedo, mi sdraio e... Oh cavolo, ma, co- ma, ma cos'è successo? Ma suona malissimo. Ma non è possibile, dai, ma testina di altissimo livello. Il giradischi l'ho pagato una fortuna, un prefono pazzesco. No, si è sicuramente rotto qualcosa o che cavolo, sto sbagliando qualcosa. Bene, se anche a te è successo questo, non ti preoccupare, il problema è che stiamo sbagliando la curva di equalizzazione fono. Ed è qui che ci viene in soccorso Gold Note con il PH1000, un preamplificatore fono che ci permette di selezionare la curva di equalizzazione più adatta al disco che stiamo utilizzando e all'etichetta musicale appunto che ha prodotto proprio questa incisione. Quindi il Gold Note PH1000 è un prodotto, un preamplificatore adatto ai puristi, insomma ai più appassionati che vogliono godersi il mondo analogico senza compromessi. Bene, che cos'è questa fantomatica curva? Allora, in fase di produzione e di incisione dei vinili, le case hanno sviluppato una tecnica di compressione delle frequenze basse, proprio in fase di incisione sul materiale vinilico. Questo per tenere raccolto, compatto, compresso, appunto i solchi e quindi riuscire a risparmiare sostanzialmente spazio. Quindi l'uscita, il segnale audio puro di un vinile o di un giradischi, non so se vi è mai capitato di collegarlo direttamente all'amplificatore senza un prefono in mezzo, ecco questa uscita è terribile, manca totalmente di medio bassi, quindi sembra una zanzariera, ecco per farla breve. Bene, questo perché appunto c'è bisogno di andare a reequalizzare questa parte perduta. Quindi questa curva di equalizzazione, di rienfasi diciamo delle frequenze basse si chiama curva di equalizzazione fono. Ok. Bene, cosa è successo però nei decenni, ormai più di un secolo del mondo analogico vinile? C'è stato un problema da risolvere, ossia le catene di produzione, le case che incidevano erano talmente tante che sostanzialmente era un Far West, quindi non si capiva niente, ognuno aveva la sua catena, la sua curva e quindi diventava difficile per gli utenti andare poi a creare un sistema domestico in grado di riprodurre al meglio i nostri vinili, i nostri brani. Bene, quindi all'incirca negli anni 50, a metà degli anni 50, un consorzio chiamato RIA produce una curva di equalizzazione standard per tutti. Quindi oggi la maggior parte dei preamplificatori fono che utilizziamo utilizza la curva RIA e le produzioni moderne di giradischi, di vinili, si appoggiano appunto a questo standard. Ma non è così per tutti, quindi Decca, Deutsche Grammophon, se vogliamo andarci ad ascoltare vinili di vecchio stampo o con questa forte caratterizzazione, dobbiamo poter selezionare la curva che ci interessa. E qui ci viene incontro il PH1000 di Gold Note. Vediamo che cos'è questo oggettino. Bene, io intanto sono Stefano Cosi, questa è Alta Fedeltà. Prima di raccontarvi bene che cos'è il PH1000, questo preamplificatore incredibile di casa Gold Note, vi presento anche l'impianto incredibile che ho alle mie spalle. Qui abbiamo uno standard di altissimo livello per andare a verificare se in effetti le funzionalità di PH1000 agiscono davvero. Quindi abbiamo Gold Note Mediterraneo 10, sta per il loro 10° anniversario. Mediterraneo è un prodotto che esiste già da parecchi anni, è stato rivoluzionato, rilanciato appunto per il 10° anniversario, creando nuove, mettendogli a bordo nuove innovazioni, scusate non mi viene al termine. Quindi un prodotto totalmente nuovo, innovativo, più pesante, più massa, più controllo, più precisione, veramente un prodotto incredibile. Testina bassa uscita MC, la Da Vinci, sempre di casa Gold Note, bassa uscita, quindi richiede, nello step successivo della catena, richiede una precisione incredibile. Quindi PH1000 non deve solo
diciamo darci la possibilità di giocare con le curve, ma deve anche garantirci questo tipo di stabilità. Bene, abbiamo detto preamplificatore PH1000, abbiamo una catena di amplificazione tutta made in Italy, particolare a valvole. Parliamo di Master Sound con il preamplificatore Senso, un preampli a valvole, è stato presentato proprio neanche un anno fa al Monaco High End, con un valvolare che è veramente assolutamente nuovo, è un finale 50 watt in classe A pura, quindi una catena veramente incredibile. Tutto il cablaggio è wireward o quasi, insomma l'80-90%, quindi una catena di tutto rispetto. I diffusori, anche questo un riferimento per gli studi di registrazione, sono le 801 D4, un prodotto assolutamente incredibile, quindi un sistema di altissimo livello. Bene, ma che cos'è, come funziona il PH1000? Ok, Goldnote è l'azienda che più di tutte ha trasformato, insomma ha dedicato all'analogico veramente quasi un'ossessione, quindi sul mondo analogico giradischi hanno tantissimi accessori, hanno diverse testine, hanno diversi amplificatori e diversi giradischi per più o meno tutte le tasche. PH1000 è dedicato a un pubblico che non vuole compromessi assolutamente, quindi tutto lo stadio, tutti i componenti sono scelti per ottimizzare, per trasportare un segnale in classe A. Ovviamente è possibile creare un upgrade, quindi questo prodotto nasce in un trittico, in una catena di 3 prodotti, dove troviamo uno stadio di uscita a valvole. Questo ci permette di andare appunto a bypassare la parte finale del PH1000, andandola a trasportarla su uno stadio finale analogico totalmente a valvole, quindi dargli un calore notevole ovviamente. Bene, volendo possiamo fare un ulteriore upgrade con un alimentatore esterno e quindi dandogli un maggior controllo sulla parte di alimentazione. Questi gradini, magari faremo un video apposta, vi devo dire il salto è veramente abissale su ogni step. Possiamo anche decidere di mettere prima l'alimentatore, dopo lo stadio, possiamo incrociare questa combinazione. Ecco, il salto è elevatissimo, quindi PH1000 non si ferma lì, ma è qualcosa che si può evolvere nel tempo, quindi un investimento per il futuro. Ok, PH1000 ha diverse uscite, quindi possiamo portarlo anche a diverse tipologie di impianto, un po' come abbiamo fatto noi. Ha il suo trasporto dedicato via multi-DIN, questo connettore particolare appunto che va allo stadio di uscita, quindi è un trasporto dedicato. Bene, come vi dicevo, caratteristiche interne, componentistica in classe A pura, deve garantire dei guadagni senza rumore, stabili, energia, precisione. Ecco un esempio: nel caso della testina Da Vinci che stiamo utilizzando, questa richiede fino a un 60-70 dB di guadagno, quindi un lavoro enorme. Non sarebbe possibile senza una macchina così, con così alte prestazioni. Ecco, la caratteristica notevole che ha PH1000, ma che hanno molti dei prodotti Goldnote, è il controllo digitalizzato della macchina. Quindi ripeto, solo della macchina, il segnale rimane assolutamente analogico per tutta la sua catena, però abbiamo questi display enormi, belli, colorati, che ci permettono di fare dei setup direttamente a bordo, quindi tramite il loro controllo, questa manopola molto comoda, possiamo andare a selezionare e fare diversi setup. Quindi anche sul giradischi, come avete visto, c'è anche lì una centralina di controllo. Questa cosa è bellissima, difficilmente troviamo su apparecchiature analogiche di questa tipologia questo controllo, quindi questa è una chicca veramente che solo Goldnote ci ha donato. E benissimo, dicevo, abbiamo la possibilità di scegliere fino a 14 carichi diversi, ovviamente setup per testine MC, abbiamo veramente tantissime modalità di andarci a muovere per andare a ottimizzare il nostro sistema analogico e anche ad andarlo a modificare di volta in volta in base ai dischi che stiamo in effetti utilizzando. Quindi non è solo per ascoltare dischi di vecchia data, possiamo andare a migliorare, a presettare, quindi a creare dei nostri preset dedicati fino a 4 preset, quindi ottimizzare una curva di equalizzazione che ci piace a noi, magari legata al nostro impianto. Quindi veramente l'hanno pensata incredibilmente bene.
Bene, ok, il PH1000 non è per tutti, è una macchina di altissimo livello, quindi dedicata veramente a chi non vuole assolutamente compromessi nel mondo analogico. Per chi vuole comunque approcciare al mondo delle curve, insomma, godersi giustamente i propri vinili al massimo possibile, esiste il PH1000 Lite, quindi una versione un po' più semplificata. Non ci sono a bordo alcune funzionalità di personalizzazione, ma la macchina è molto simile. Invece di componenti discreti, quindi il PH1000 originale è tutto a componenti discreti, il PH1000 Lite utilizza a bordo anche operazionali, quindi amplificatori, appunto, non componenti totalmente discreti, ok? Però una macchina comunque di altissimo livello. Trovate i prezzi sul sito allineati. E benissimo, vi ricordo appunto che tutti e due possono essere upgradati con questo trittico di questi 3 elementi, quindi stadio di uscita a valvole, ne troviamo una versione, il 1600 a 6 valvole, il 1012 a 12 valvole, quindi una macchina veramente interessante, e appunto l'alimentatore esterno che dà un'ulteriore precisione e impulso. Guardate bene, venite in negozio perché le 3 macchine possono essere switchate e selezionate, quindi ascoltare in real time, in diretta, la differenza tra i vari upgrade. Questa cosa è importantissima, di solito è una caratteristica molto complicata, no, da fare. Quando ci sono questi upgrade non si capisce mai come accedere, come capire, comprendere bene se ci sono delle differenze o no. Benissimo, per cui sul PH1000 io vi ho detto tutto per oggi, macchina importantissima, è qui, è in dimostrazione, contattateci per un appuntamento e assolutamente vi auguro, vi invito, scusate, a godervelo il più possibile perché è un riferimento ormai nel mondo, quindi se cercate il massimo livello dell'analogico assolutamente è questo. Bene, io per oggi è tutto, io vi saluto, io sono Stefano, qui siamo da Alta Fedeltà a Calco, Lecco, a neanche un'ora da Milano, siamo aperti ormai quasi tutti i giorni, per cui vi invito a prendere un appuntamento e venire a godervi con noi un po' di musica. Ciao ragazzi, alla prossima!